eeeh qua cazzo è dura sia di qua che di là e questa figaro no la riesci a fare però eeeh poi devi aspettartela io non me l'aspettavo pensavo di chiudere e invece e l'ho presa da sotto comunque si riesce a fare quello lì eh si riesce se lo allarghi tanto che te lo ricordi ma non scendiamo mica di là lo facciamo eh non scendiamo di là si dopo scendiamo di là ancora sono impiantati eeeh ciao io sono abituato ancora con quella ah si alza subito ma anche te ah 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 Allora Allora Ancora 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 Allora Ancora Ancora